Perché Giorgio Gaber era uno che quando parlava era bello starlo a sentire. Neanche di parlare, sono confuso, non so neanche decifrare questo gran rifiuto che io sento. Non so se uno di esagerato, un senso di vuoto o addirittura un senso di sgomento, di disgusto che cresce, che aumenta ogni giorno. Mi fa male tutto quello che c'è intorno. Poi e poi e poi, questo gran parlare che mi viene addosso, bocche indaffarati, volti da rubriche di successo, eterne discussioni, sono innocue esibizioni, ma fa effetto questo gusto di giocare all'uncinetto con le opinioni. Sono stanco, vorrei andarmene lontano, ma ogni volta mi ci infischio, ogni volta mi accanisco. È una droga, non ne posso fare a meno. Poi e poi e poi. Ci siamo? Noi, un uomo e una donna, con tutte le nostre distanze, le nostre paure, che a fatica ogni giorno cerchiamo di capire che cos'è questa cosa che noi chiamiamo amore. La mia vita di ogni giorno è preoccuparmi di chi c'ho intorno. Sono sensibile, sono solidale, probabilmente sono il più buono. Ho dentro il cuore un affetto vero per i bambini del mondo intero. Ogni tragedia nazionale è il mio terreno naturale, perché dovunque c'è sofferenza sento la voce della mia coscienza. Sogno un popolo multirazziale ed uno Stato molto solidale che stanzi fondi in abbondanza, perché il mio motto è l'accoglienza. Penso al problema degli albanesi, dei marocchini, dei senegalesi. Bisogna dare appartamenti ai clandestini, anche ai parenti e agli zingari degli albergoni, coi frigobar e le televisioni. E il potere dei più buoni, e il potere dei più buoni. Me lo sono trovato davanti e mi son detto: dai, dai, non ti deve impressionare più di un po' di smalto fresco. Pensa che l'abbiano colorato, eh? E all'improvviso ho sentito una strana dolcezza, una schifosa pietà prendermi alle gambe
e putududum, sono caduto in terra. Mi sono svegliato che ero in farmacia. Ce l'avevo tutti intorno. Mi davano da bere, mi davano delle gran pacche sulle spalle. Mi volevano bene. E allora sono scappato. Io sono scappato, sono ritornato a casa. Mi sono chiuso dentro. E per un attimo, anche se solo per un attimo, ho avuto paura di non essere neanche una merda. La nostra vita cosciente, la nostra idea di giustizia e uguaglianza, è un equilibrio apparente che minacciato dai mostri che sono la nostra sostanza. I mostri che abbiamo dentro crescono in tutto il mondo. I mostri che abbiamo dentro ci stanno devastando. I mostri che abbiamo dentro vivono in ogni terra. Inevitabilmente ci portano alla guerra. Ma forse sono io che faccio parte di una razza in estinzione. La mia generazione ha visto migliaia di ragazzi pronti a tutto che stavano cercando, magari con un po' di presunzione, di cambiare il mondo. Possiamo raccontarle figli senza alcun rimorso, ma la mia generazione ha perso. Non mi piace! Non mi piace questo mondo globale, questo paradiso di ogni multinazionale. E domani state pur tranquilli che ci saranno sempre più poveri e più ricchi. Tutti un po' più imbecilli, ma tutti un po' più poveri, tutti un po' più ricchi. Io non riesco più a vedere l'individuo. Vedo solo più una massa informe che si muove. E vedo anche sempre più uno stato pavido, impotente, che non gliene frega niente. E vedo una finanza sempre più grossa, sempre più grassa, che avanza, che ingloba tutto. E io vorrei che sprofondassero tutti i fondi monetari internazionali, lo IOR, le banche centrali. Ma questa è un'astrazione, è un'idea di chi appartiene ad una razza in estinzione. Scusate un attimo, insomma. Senta, là dietro, no? Non è che per caso avete una birra? Sì? No. Quella, va bene quella, grazie. Grazie. Sono un po' in anticipo. Meglio. Così mi riordino un po' le idee. E quando lei arriva le dico tutto. Chissà che faccia fa, Secondo me lei non se lo aspetta. No, perché io mi sono sempre tirato un po' indietro. Ha fatto tutto lei fin dal primo giorno. C'era anche Mario, stava ancora con lui. Ma io me le ricordo, quei suoi sguardi coraggiosi,
sfacciati. Le donne sono così. Quando partono non le ferma più nessuno. E io mi tiravo indietro, forse per Mario, forse perché lei era proprio una ragazzina, carina, molto carina, un po' acerba, salvatica, il mio genere. No, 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 no. Il fatto è che io uscivo da una di quelle storie tremende, bella anche all'inizio, ma dopo un po' ricatti assurdi, discussioni. Mamma mia, che cosa assurda la cattiva qualità dell'amore. Ore e ore nelle nostre stanze buie, discussioni che duravano tutto il giorno, tutta la notte. È colpa mia? No, è colpa tua. E quell'ansia, quell'angoscia che si infila, che ti penetra dappertutto. Quando è così, bisogna scappare, bisogna respirare, bisogna rinascere. E allora certo che anche la ragazzina, no, però io non volevo fare niente. E anche quando ci si trovava da soli, ah sì, uno scherzo, una carezza, ma io non ho mai voluto andare oltre. A me bastava sapere della sua presenza. A me bastava sapere che lei c'era. Io sublimavo. E qui ho sbagliato, certo. Perché vedi, Daniela, le dicevo, tu per me sei come un distributorino di benzina. Ti vedo ogni 3 o 4 giorni, faccio il pieno e sono a posto. Mi era piaciuta l'idea di questa storia del distributore d'amore. Era la prima volta che mi capitava di gioire così tanto per la bellezza di una donna. Io la vedevo bella anche quando non c'era, qualunque cosa facesse, dovunque me la immaginassi, a ridere in mezzo agli altri, a casa da sola, a letto con Mario. Io l'amavo in sé. Io non avevo alcun bisogno della sua presenza. Avevo chiesto una birra prima. Ecco, grazie. Ultimamente il carburante, il pieno, non mi dura più 4 giorni. Ah no, 3 giorni, 2 giorni, 1 giorno. Maledizione. Mi viene in mente spesso. Ho voglia di vederla. Consumo di più. Mi ci vorrebbe un distributore d'amore a getto continuo. Lei invece è così discontinua. Ma è bella. Com'è bella Daniela, con quel suo corpo agile e snello, così dolce nelle sue curve, le mani sottili, i capelli biondi che ondeggiano al suo muoversi. Non cammina lei, vola! Vola su tutti noi come un angelo dolcissimo, con quel suo sguardo ironico, suadente, furtivo e anche un po' lascivo. Ecco, in me oscillano valori sentimentali e anche viziosi. Vorrei proprio sbatterla su un prato, la troietta. Ma allo stesso tempo mi piacerebbe accarezzarle i capelli con sentimento di eternità. Quando è così, è l'amore. Ma sì, Daniela, ti amo, lo so. E anche tu mi ami, sì che lo so. Perché io sto in ansia quando non ci sei. Sto in ansia quando non so se arriverai, quando non so se ci sarai. E anche tu lo so che sei in ansia quando sai che io non arrivo, quando potrei non arrivare. E l'amore è quest'ansia. Io Daniela non ti ho mai detto l'unica cosa che dovevo veramente dirti. Adesso basta, basta, basta Daniela. È finito il tempo delle attese. Io adesso te lo dico Daniela. Perché Daniela, io Daniela, io Martina,
Io ti amo, ti amo, ti amo, ti amo! Questa birra, per Dio! Non arriva. Ma no, la birra, lei non arriva. È che non si sa mai che cosa fa, non si sa mai se viene, se non viene. Lei è fatta così. A lei non piacciono gli appuntamenti. Guarda un po'. Io d'altra parte anche di questo che mi sono innamorato. Lei è così, non si sa mai che cosa fa, se viene, se non viene. Lei non lo guarda mai l'orologio. Anzi, lei l'orologio non ce l'ha. Bisogna che gliene regali uno. Un bell'orologino d'oro. No. Ma tu guarda come si fa in fretta. Io sto bene. Un bell'orologino. Nein, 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 nein. Questa illogica allegria, proprio ora, proprio qui. Da solo, lungo l'autostrada, il mattino, tu sei un ingenuo, tu sei giovane e ingenuo, tu credi che se un uomo ha un'idea nuova e geniale abbia anche il dovere di divulgarla, tu sei un ingenuo, prima di tutto perché credi ancora alle idee geniali, ma quel che è peggio e che credi nel valore benefico della diffusione della cultura. Ogni uomo dovrebbe avere il suo luogo del pensiero, suo, protetto e silenzioso. La cultura deve essere segreta. Non c'è una sola idea geniale di cui la stupidità non abbia saputo servirsi. La cultura è delicata e anche permalosa. Se ne accorge subito, se non si sente amata, o peggio ancora se percepisce di non essere un bisogno vero. E va protetta dal frastuono della cattiva divulgazione. Altrimenti è come una luce che piano piano si affievolisce, poi si spegne e muore. Con quella vena di razza italiana che vivace battagliera, noi siamo pronti a cambiare proprio tutto, a patto che poi tutto resti esattamente come era. Si può, siamo liberi come l'aria, si può, siamo noi che facciamo la storia, si può, libertà, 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 libertà obbligatoria. Sono liberato, sono così spregiudicato, sono infedele, sono matto, posso far tutto. Viene la paura di una vertigine totale, viene la voglia un po' anormale di inventarsi una morale. Utopia, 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 via, via, via. Si può ignorare gli intellettuali, si può fare il tifo per gli animali, si può far la guerra per scopi giusti, si può, siamo autentici pacifisti, si può.
per ogni spunto rovello sociale sembra che la gente goda. Tutti che dicono la loro facciamo un bel coro di opinioni fino a quando il fatto non è più di moda. Si può ignorare la notte e il giorno, si può. Caro Gaber. Giorgio? Caro Giorgio. Ti scrivo dopo tanti anni lasciando da parte il rancore. Non si va via così presto come hai fatto tu. Incontrarti una volta all'anno era un'abitudine necessaria che continua a mancarci. Sandro, mica devo scrivere Luporini, no? Conosce? Sandro mi spiegava una volta, mentre a casa sua perdevo una delle tante partite a scacchi, che voi non volevate dire la libertà e partecipazione. È finita così per questioni metriche, perché doveva starci dentro la musica, ma voi avreste voluto dire che la libertà è uno spazio di incidenza. Si è liberi soltanto se si può incidere, se si può cambiare la realtà. Non era difficile. Bastava pensarci e soprattutto bastava dirlo. Guarda, bastava insegnarlo a quelli che stavano arrivando dietro di noi, invece di chiuderci nel nostro fortino, di lasciarli fuori, di usarli come spettatori compiaciuti, noi compiaciuti mentre lì stavamo cercando di realizzare le nostre aspirazioni, i nostri sogni. E mentre stavamo facendo tutto questo abbiamo fatto degli errori. Che poi va bene, si fanno degli errori, ma ne abbiamo fatto uno che è imperdonabile, un errore che non dovevamo fare. Abbiamo delegato male. Noi non siamo stati capaci di distinguere le facce, non abbiamo distinto le facce oneste da quelle assetate di potere. Guarda, questa storia delle facce era un tormento che ci avevi anche tu. Era il 95 quando scrivevi delle facce che passavano in televisione, queste facce della politica che dicono, che chiedono continuamente, facce, dicevi, che lasciano intendere di sapere tutto e non dicono niente. Facce che non sanno niente ma dicono di tutto. Facce suadenti e cordiali col sorriso di plastica. Facce esperte e competenti che crollano al primo congiuntivo. Facce compiaciute, vanitose, che si autoincensano come vecchie baldracche. Facce da galera che non sopportano la galera e si danno male. Ma voi credete ancora che contino le idee? Ma quali idee? La cosa che mi fa più male e vedere le nostre facce con tutte le ferite delle battaglie che non abbiamo fatto. E mi fa ancora più male vedere le facce dei nostri figli con la stanchezza anticipata di ciò che non troveranno. Certo, noi abbiamo lasciato loro in eredità un certo benessere, ma non abbiamo potuto lasciare quello che abbiamo dimenticato di combattere e quello che abbiamo dimenticato di sognare. E tu? Perché fai quella faccia lì? Ma cosa fai? Ma cosa fai? Ma dai, non piangere. Non è poi tanto grave,
ma guarda un po', alla tua età non è niente, dai. E vuoi che sappiano le suore? Ma smettila, fissato, è chiaro che guarisci, ma che ti metti in mente, vedrai che starai bene, vedrai, vedrai, vedrai. Andremo in giro fuori, troveremo il bosco pieno di animali. E poi andremo con la barca dove il mare è alto in mezzo ai pescecani. E dopo stanchi morti andremo a cena fuori dalla zia Morina, che ci farà il coniglio, ci darà quel vino che c'ha solo lei. Vedrai, vedrai. Ci ubriacheremo ancora, canteremo insieme mille canzoni. E poi ci butteranno fuori, sveglieremo tutti pieni di allegria. Vedrai.